per una conferenza stampa che riguarda di giustizia, diritti e dignità della persona. Una conferenza stampa che presenta il disegno di legge per l'istituzione del Garante nazionale per i diritti delle vittime di reato, che chiaramente... Ecco, quindi ringrazio tutti gli intervenuti, dall'amico Angelo Bertoglio all'amica Elena Zennaro, a Rita Musella, a Monica Di Monte, a Claudia Campagnola. Dopo Angelo darà anche tutte le valutazioni specifiche per ognuno dei relatori qui presenti. Grazie per tutti voi per essere qui con noi oggi a questa presentazione di questo disegno di legge che ritengo fondamentale, importante per la dignità, la vita di ognuno di noi, per una battaglia di civiltà, di giustizia e di umanità. E vedete, un paese come l'Italia è una nazione che noi riteniamo una nazione forte, importante, però si misura anche come protegge le persone più fragili, nel caso specifico quelle che sono le vittime di reato. Per troppo tempo forse abbiamo lasciato le vittime sole davanti al dolore, davanti a una burocrazia italiana che tutti noi purtroppo conosciamo, e tante volte davanti anche ai tempi lunghi di una giustizia che a volte non rende subito e non dà subito la risposta a chi in quel momento si trova in una grande difficoltà. Ecco, il disegno di legge vorrebbe superare tutto questo con l'istituzione del Garante nazionale per i diritti delle vittime di reato, che è una figura indipendente, che è una figura che finalmente può difendere concretamente le persone che hanno subito violenza, e credo che questo sia un aspetto importante. Non è una figura singola, ma come vedete anche all'articolo 2 della nostra proposta di legge, il garante è un organo collegiale composto da 3 membri che sono nominati dal Presidente della Repubblica, su indicazione anche del Consiglio dei Ministri, con il passaggio all'interno chiaramente del Parlamento, sia Camera che Senato. Quindi riteniamo una figura talmente importante, perché sono 3 componenti, ma talmente importante, che abbiamo messo assieme dal Presidente della Repubblica come figura garante che nomina questi componenti a quello che è il Consiglio dei Ministri e a quello che è il Parlamento. Quindi tutti gli organi costituzionali, che proprio per dare un'impostazione ben chiara, precisa e di garanzia e di importanza. Ecco, credo che questo sia uno degli aspetti fondamentali che abbiamo di fronte. Ecco, questo io mi fermo qui, non voglio essere lungo, però ecco, ritengo che le cose fondamentali le abbiamo scritte nel titolo di questa conferenza stampa: giustizia, diritti e dignità della persona, la persona al centro rispetto a quello che rappresenta nel suo percorso di vita, cioè che rappresenta tutti noi. Quindi grazie ancora, e darei subito la parola ad Angelo Bertoglio, Presidente dell'Associazione Vittime Riunite d'Italia. Grazie al Senatore Antonio De Poli, grazie di cuore all'amico Antonio per essere stato promotore e primo firmatario di questo disegno di legge, che è un disegno di legge aggiornato, che è un disegno di legge che parla di quello che è lo stato delle vittime nel 2026 in questo Paese, e parla di quello che deve essere in Italia, in un Paese dove c'è un garante quasi per tutto, giustamente. Se c'è un garante per Caino, riteniamo giusto e doveroso che ci sia anche un garante per Abele, perché non può esserci Caino senza Abele e viceversa. Oggi purtroppo siamo ancora senza un garante per la tutela e il sostegno delle vittime. Quindi noi oggi abbiamo questo onore di essere qui presenti alla presentazione di questo disegno di legge, che deve portare, come dice proprio il titolo, giustizia, diritti e dignità alla persona, alle vittime, ai familiari delle vittime, perché purtroppo non possiamo più permettere che vada avanti così. Questo lo vediamo tutti i giorni nei telegiornali, lo vediamo tutti i giorni nei giornali. E apro e chiudo una parentesi, perché è una notizia proprio di questo periodo. Nell'ultima settimana è uscita questa notizia di questo vigilantes in metropolitana a Milano, Ilario Esposito, che neanche a farlo apposta ho scoperto che conosco da più di 30 anni,
che per salvare delle ragazze, aiutare delle ragazze in orario notturno, ha semplicemente come deterrente cercato di impaurire, perché poi ragazzi è inutile che ci prendiamo in giro, anche gli uomini in divisa hanno poche possibilità per difendere le persone, perché un uomo in divisa, io mi permetto di dirlo in questa sala, vittime per la difesa e l'onore dell'Italia di un altro territorio, le cadute di Nassiriya, sono spesso le prime vittime in questo paese e noi li lasciamo lì in mezzo alla strada, abbandonati a se stessi, mentre cercano di difendere la tutela italiana dei diritti dei cittadini contro chi fa e delinque. Ecco, noi pensiamo che questo serva perché questo ragazzo, per aver cercato di fare il suo lavoro, dove l'ATM dice che il protocollo non era seguito, sempre tutto opinabile, rischia di perdere il lavoro, anzi è stato licenziato. Ha 4 figli e vive con l'ex moglie. Quello stipendio non è fondamentale, è di più. E rischia di perdere il lavoro solo perché non ha girato la testa dall'altra parte, in un orario notturno, in metropolitana a Milano, per cercare di aiutare e salvaguardare queste ragazzine che erano molestate da una baby gang. Ecco, questo ci deve far riflettere. Se oggi ci fosse un garante, ecco, io credo che Ilario si poteva appellare a questo garante. Per questo è uno dei tanti motivi, dopo lo sentirete anche nelle testimonianze delle vittime. Io mi voglio fermare qui perché non sono io che devo parlare, ma sono i professionisti che devono dare 2 punti di vista. Lo farà Rita Musella, avvocato, che porterà la prospettiva dei benefici legali che le vittime possono avere con l'istituzione di questo garante. Lo farà la dottoressa Monica Di Monte, psicologa, psicoterapeuta, con i benefici anche psicologici che possono avere le vittime con l'istituzione di questo garante. Lo farà Elena Zennaro, dove spiegherà anche la scelta, la decisione che da oggi in avanti l'associazione farà, portando in tutta Italia questo disegno di legge con iniziative e lo svelerà lei, se no lo svelo tutto io, ma soprattutto lo farà anche Claudia Campagnola, un'amica, un'attrice, un'ambasciatrice, la testimonial della nostra associazione, che si presta in moltissime iniziative proprio per portare la voce di Abele, la voce delle vittime, e lo farà in un modo secondo me meraviglioso, con 2 piccoli monologhi, uno adesso in apertura e uno in chiusura. Quello in apertura è dedicato al piccolo Tommaso Onofre, il piccolo Tommy di Parma, rapito e ammazzato molti anni fa, ma ancora nel cuore di tutte le famiglie italiane, e qui mando un abbraccio alla mamma Paola e al fratello Sebastiano, e lo farà con un monologo dedicato alle donne vittime che lei porta in giro per l'Italia con uno spettacolo istantaneo di donna, cercando di portare questo messaggio quotidianamente. Io qui mi taccio e passo la parola a Claudia. A Tommaso. Ci sono storie che il tempo non riesce a chiudere, non perché manchi una fine, ma perché ciò che resta aperto è la coscienza di tutti. Tommaso è una di queste storie, o meglio, Tommaso è un nome. E i nomi dei bambini non dovrebbero mai diventare domande senza risposta. Non siamo qui per ricostruire i fatti, non siamo qui per giudicare, siamo qui per ricordare che prima di tutto c'era un bambino vero. Attorno a Tommaso c'era una famiglia, c'erano legami fragili e complessi. C'era Paola, una madre, una figura che porta con sé un peso che le parole non spiegano. C'era Sebastiano, un fratello, un bambino tra i bambini che cresce con un'assenza che non ha scelto. E c'era un padre, forse discusso, ma comunque un padre. Ricordare Tommaso non significa semplificare, significa riconoscere quanto può essere difficile proteggere, capire, intervenire in tempo. Quando un bambino non cresce, non si ferma solo una vita, si ferma una promessa. La promessa che l'infanzia sia un tempo protetto, che la casa sia un luogo sicuro, che gli adulti sappiano essere guida anche quando tutto è fragile. La memoria non è solo commozione, la memoria è responsabilità, è attenzione quotidiana, è il coraggio di vedere
prima che sia tardi. Ogni volta che pronunciamo il nome di Tommaso dovremmo farlo piano, con rispetto per chi non c'è più e per chi resta a portare domande e silenzi. Questo ricordo abbraccia anche Sebastiano, perché nessun fratello dovrebbe crescere nell'ombra di una perdita così grande e perché ogni bambino merita protezione, ascolto, cura. Tommaso, anche se non ti abbiamo conosciuto, scegliamo di ricordarti ogni santo giorno di ogni anno da 20 anni. Non come un caso, non come un titolo, come un bambino e come una responsabilità che resta. Ciao Tommy, piccolo grande uomo partito troppo presto per la terra degli eterni. Grazie Claudia. Grazie a voi. Io inizierei con Rita Musella, con la prospettiva dei benefici che possono avere le vittime con questa istituzione del Garante. Buongiorno a tutti, ringrazio Angelo per la parola e ringrazio il senatore De Poli per averci dato la possibilità di intervenire oggi e di presentare questa proposta di legge. Il mio compito è provare a restituire in pochi passaggi il senso profondo di questa proposta, raccontandovi non soltanto ciò che prevede, ma anche perché per noi è necessaria e quale vuoto intendiamo colmare. Intervengo come avvocato e come responsabile AVRI per la Lombardia e mi muovo da una consapevolezza che ormai penso sia evidente un po' a tutti. Il sistema della giustizia oggi, così come è strutturato, non è ancora in grado di garantire alla vittima di reato un percorso che la informi, che la orienti nell'accesso di un sostegno psicologico, nell'accesso di un sostegno economico e legale, senza lasciarla sola tra uffici, tra procedure, tra tempi lunghi e risposte frammentate. E credo che la nostra, non sia una valutazione astratta, ma sia ciò che realmente emerge dalla pratica. Sono tantissime le vittime che trovano il coraggio di denunciare, che chiedono aiuto, che si affidano alle istituzioni e fanno tutto ciò che il sistema chiede loro di fare, ma dopo questo passaggio si trovano senza un accompagnamento effettivo, si trovano senza un punto di riferimento, si trovano senza strumenti di protezione immediatamente accessibili. Si trovano di fatto sole, come ci ha ricordato prima anche il senatore De Poli, nel comprendere che cosa accadrà dopo, nel cercare un sostegno, nel cercare protezione, nel cercare un aiuto, sole soprattutto in un momento in cui lo Stato dovrebbe essere vicino loro. E parlo per esperienza diretta, perché si rivolgono spesso a me persone che dopo aver denunciato si trovano poi a non sapere che cosa succeda il giorno dopo, nessuno spiega loro in modo chiaro quali strumenti possono attuare, quali tempi devono attendere e quali diritti possono esercitare immediatamente. Io ho visto persone costrette a rivolgersi contemporaneamente a servizi sociali, a centri antiviolenza, a forze dell'ordine, senza che tra tutti questi soggetti ci fosse un vero coordinamento. Ho visto familiari di vittime di reati gravi costrette a muoversi tra interlocutori diversi, spesso senza informazioni chiare e con il rischio di ricevere il trauma ancora una volta senza ottenere poi un concreto avanzamento nella tutela. È ancora più grave, secondo me, ho visto casi in cui la tutela cambiava a seconda del territorio in cui appunto la si richiedeva, quindi situazioni analoghe gestite in modo diverso con dei livelli di supporto anche profondamente disomogenei. Ecco, in tutte queste situazioni il problema non era certamente la mancanza normativa, l'assenza normativa, perché le norme di fatto esistevano ed esistono, le norme ci sono. Il problema qual era? Il problema era che mancava
qualcuno che rendesse poi di fatto quelle norme davvero accessibili, davvero comprensibili e davvero utilizzabili. Mancava un punto di riferimento e questa proposta, la nostra proposta di legge, nasce esattamente per colmare quel vuoto, per introdurre un presidio, e il presidio è proprio il garante nazionale per i diritti delle vittime di reato, una figura di fatto istituzionale autonoma, indipendente, nata e pensata per stare accanto alle vittime in un momento delicato lungo tutto il percorso, quindi da quando di fatto subiscono il reato a fin dopo il processo. È un punto di riferimento stabile, riconoscibile e accessibile. È una figura che ha il compito di garantire che i diritti della vittima non restino soltanto sulla carta come è stato fino ad oggi, ma trovino una concreta attuazione finalmente, e soprattutto una figura che offre protezione, ma non nel senso di sostituirsi alle autorità competenti, perché non è questo quello che chiediamo, ma nel garantire che la vittima non venga esposta ad ulteriori rischi. Pensiamo appunto alla vittima, ho fatto l'esempio prima, no? Che procede con una denuncia e non riesce poi ad accedere a tutta una serie di servizi di supporto economico, legale, psicologico. Ecco, in quel momento non è il giudice che può fare la differenza, il giudice non può intervenire perché non è una questione di decisione processuale, ed è proprio qui che è importante che si inserisca la figura del garante. Il cuore della nostra proposta di legge lo troviamo nell'articolo 4, perché è lì che si comprende davvero la portata concreta dell'istituzione del garante per le vittime. Quali sono nel nostro immaginario tutti i compiti, o alcuni compiti, che il garante deve svolgere? Beh, innanzitutto deve vigilare sulla effettiva attuazione di tutti i diritti delle vittime, perché oggi non c'è nessuno che vigila sull'attuazione o meno di questi diritti. Deve verificare se le tutele che la legge prevede vengano poi realmente applicate, deve monitorare i servizi territoriali e il loro funzionamento, individuare delle criticità, delle disfunzioni, delle carenze del sistema, se ci sono, coordinare finalmente i diversi soggetti coinvolti, quindi i territori, i servizi, le istituzioni, e promuovere protocolli operativi per rendere uniformi le prassi. Questo per noi è molto importante, così come anche semplificare l'accesso ai diritti, anche segnalando poi se ci sono degli ostacoli burocratici. Quindi deve essere un punto di riferimento per le vittime che renda il sistema molto più accessibile. È un intervento che chiaramente non va a cambiare l'esito del processo, ma cambia profondamente il modo in cui la vittima attraversa quel percorso. Il destinatario di questa proposta sono evidentemente le vittime di reato, così come definite dall'articolo 3 della proposta di legge. L'articolo 3 è molto importante secondo me perché compie una scelta precisa, non chiude la tutela dentro un elenco rigido di reati, ma guarda alla realtà della persona offesa. Quindi è vittima chi subisce un'offesa rilevante alla propria dignità, alla propria integrità fisica o psicologica, anche quando il danno assume delle forme magari meno visibili, quindi violenza psicologica, relazionale e digitale. Questa è una novità nel nostro sistema di legge. La tutela poi si estende anche ai familiari, perché certi reati non feriscono soltanto una persona, lo sappiamo bene, ma travolgono interi nuclei di vita. E quindi penso sia una definizione molto ampia, concreta, aderente alla realtà, perché riteniamo che nessuna vittima debba restare esclusa solo perché il suo dolore non rientra in una categoria rigida. Questo è un passaggio centrale, perché per tutelare davvero dobbiamo capire e riconoscere correttamente chi ha bisogno di tutela. Il garante, abbiamo visto, non entra nel processo penale, ma si pone accanto al processo, e si pone accanto al processo perché? Perché interviene proprio lì dove oggi il sistema mostra proprio la sua fragilità più profonda, quindi non nella decisione, ma nel cammino che la vittima è costretta ad affrontare.
perché una giustizia, lo sappiamo tutti, no? È una giustizia è davvero tale non soltanto quando giudica, ma anche quando riesce a non lasciare da sole le persone che chiedono in quel momento tutela. Io credo che il senso di questa legge sia proprio questo, fare in modo che la vittima non resti sola davanti al sistema, ma trovi finalmente un punto di riferimento, un percorso e una presenza da parte dello Stato. Grazie. Grazie all'avvocato Rita Musella. Chiederei la possibilità dei 3 video, delle 3 testimonianze. Buongiorno, mi chiamo Carla De Conti, ho 60 anni. Per 17 anni sono stata una commerciante. L'ultima attività è stata la tabaccheria e proprio in questa tabaccheria si sono svolti la maggior parte degli episodi criminali che mi hanno vista vittima. Furti non andati a segno, rapine, 3, di cui una mano armata. Mi hanno aspettato in negozio e mi hanno aspettato anche a casa quando rientravo dal lavoro. Gli episodi criminali sono stati talmente tanti che alla fine io, esausta, non denunciavo neanche più. Ero arrivata ad avere 11 denunce e poi alla fine mi sembrava solo una perdita di tempo per me e per il funzionario che avevo davanti andare a denunciare. C'è stato anche un momento in cui, sola, abbandonata da tutti, mi sono sentita persa. Ho pensato che l'unica soluzione fosse quella di togliermi la vita. Una sera sono uscita, la corda era la mia compagnia, però non so se sono stata coraggiosa oppure codarda e nel momento stesso in cui dovevo fare l'ultimo sforzo ho desistito e alla fine sono ancora qua. È stata la mia fortuna quell'attimo che mi ha portata a riflettere, però la vita comunque è andata avanti, ma non è stato facile. Sono solo una piccola goccia nel grande mare della solitudine e delle vittime, nel grande mare delle ingiustizie. Siamo in tanti, io sono un piccolo puntino nero, però quel piccolo puntino nero potrebbe essere aiutato da un garante per le vittime, la figura che manca, la figura che mi avrebbe aiutata a sentirmi meno sola, la figura che può servire nel momento stesso in cui ci sarebbe un aiuto legale, un sostegno, anche solo una parola di conforto, perché a volte veramente ci si sente solo ed esclusivamente soli. Nessuno ti aiuta, nessuno si prende il tempo di ascoltarti, di fare qualcosa di concreto al di là delle pacche sulle spalle. Io mi sono sentita anche sola nel momento stesso in cui ho chiesto ed ottenuto il porto d'armi da difesa. Ottenere il porto d'armi è stata la mia ancora di salvezza, la mia rivalsa, ma per me una rivincita. Per lo Stato un fallimento, perché arrivare ad armarsi è solamente ed esclusivamente un fallimento per lo Stato, che anziché portare all'esasperazione una donna come me, dovrebbe creare una persona che ci possa dare sostegno, un garante per le vittime, una persona di riferimento per chi come me si sente solo, si è sentito solo e abbandonato da tutti. Non è facile rialzarsi, non è facile pensare che ci sia un domani quando perdi tutto, soldi, casa, la dignità, il lavoro, ti trovi ad affrontare tutto da sola e voglio che questo mio essere qui oggi a parlarne possa essere d'aiuto a tutte le vittime. Non c'è una vittima di serie A, una vittima di serie B, ognuno ha il suo modo di essere, ha il suo limite. Il mio l'ho raggiunto dopo l'ultima rapina, ma questo non vuol dire niente. C'è chi come me è vittima di reato diverso e comunque ha bisogno di sostegno, ha bisogno di qualcuno che l'aiuti a non sentirsi sola come sempre mi sono sentita io, abbandonata da tutti. Grazie. Buongiorno a tutti. Ringrazio sentitamente il senatore De Poli che ha abbracciato e fatto suo la proposta di legge pensata dal nostro presidente Angelo Bertoglio dell'Associazione Nazionale Vittime Riunite d'Italia insieme alle avvocate Elena Zennaro e Rita Musella. Ecco, io non sono potuta essere con voi a Roma. Sono una vittima di violenza sul luogo di lavoro, mi chiamo Anna Capponi e sono un'ex vigilessa
del comune di Teramo, che per aver denunciato il proprio comandante per violenza sessuale oggi non lavora più, è stata licenziata e non da vittima è diventata calunniatrice. Ecco, questo brevemente. Passando all'approvazione del disegno di legge per l'istituzione del Garante nazionale per i diritti delle vittime di reato, penso che non è soltanto un atto opportuno, ma è un atto dovuto. Il nostro ordinamento, infatti, presenta una simmetria strutturale che non è più sostenibile. Da un lato l'articolo 7 del decreto legislativo 23 dicembre 2013 numero 146, convertito in legge 21 febbraio 2014 numero 10, ha istituito il Garante nazionale dei diritti delle persone detenute o private della libertà personale, dotandolo di poteri ispettivi, di vigilanza e di intervento. Dall'altro lato non esiste però alcuna autorità nazionale indipendente dedicata alle vittime di reato, nonostante l'Unione Europea abbia imposto agli Stati membri obblighi precisi e vincolanti. Nel mio caso specifico, ma come in quello di tutte le persone che sono incappate in un errore giudiziario o comunque da vittime di reato sono state lasciate sole dalle istituzioni e da tutti. Ecco, penso che questo disegno di legge merita attenzione da tutto il governo, da tutte la politica, da tutte le istituzioni, perché non ce lo impone soltanto la direttiva 2012-29 UE, che istituisce le norme minime in materia di diritti, assistenza e protezione delle vittime di reato, ma lo rivendicano a grandi linee tutte le associazioni numerose, che comunque anche loro nel piccolo possono fare poco, perché senza fondi, senza poter fattivamente fare qualcosa e rivolgersi ad un garante, questo non è pari opportunità, non è pari dignità tra persone. E essere vittima, come lo sono io ancora tutt'oggi, è cercare di portare avanti con le proprie forze, facendosi sentire dalle istituzioni che sono sorde ancora, sugli errori che sono stati fatti e orrori nella vita di una persona. Ecco, chiedo quindi attenzione massima e ringrazio tutte le persone che si sono spese ad oggi per far sì che questa proposta di legge, disegno di legge, venga approvata dal nostro governo. Quindi vi ringrazio dell'attenzione e vi auguro buon lavoro. Tre anni fa mi hanno accoltellato, ma oggi non sono qui per raccontare quel momento. Sono qui perché dopo 3 anni il problema non è finito. Il sangue si ferma, le ferite si chiudono, ma nessuno ti spiega cosa succede dopo. Nessuno ti prepara al fatto che la testa resta lì, che quando esci guardi le persone in modo diverso, che la sicurezza, quella che prima davi per scontata, smette di esistere. In Italia sopravvivere a una violenza è possibile. Tornare a vivere è molto meno probabile. E non è solo una questione fisica, è la solitudine, è la burocrazia che rallenta tutto, è il dover chiedere aiuto quando in realtà dovrebbe arrivare automaticamente. Io oggi non sono qui come vittima, sono qui come una persona che è rimasta in piedi e proprio per questo vi dico, con rispetto ma con chiarezza, il sistema oggi non basta. Non basta intervenire nel momento dell'emergenza, non basta riconoscere il problema solo quando accade. Perché la violenza non finisce quel giorno, continua nei mesi, negli anni, nella testa di chi l'ha vissuta. E allora le domande sono semplici. Cosa succede il giorno dopo?
che accompagna davvero una persona nel tornare a vivere. Per questo oggi non porto solo una storia, porto delle richieste. Primo, un supporto psicologico immediato e automatico per le vittime di violenza, non su richiesta, non dopo mesi, ma subito. Un percorso concreto e guidato che non lasci le persone sole tra uffici e pratiche e silenzi. Terzo, un riconoscimento continuo non solo nel momento dell'evento, ma in tutto il percorso che viene dopo. Non serve un minuto di silenzio, serve un sistema che funzioni anche quando le luci si spengono. Io oggi sono qui, ma potevo non esserci. E questo da solo dovrebbe bastare per non ignorare più quello che succede dopo. Pronto? Ecco, volevo salutare anche la collega Vincenza Aloisio che ci ha raggiunto qui, che è qui con noi. Grazie per essere qui con noi. Dopo aver sentito Carla De Conti, Anna Capponi e Marco Russo, apro una parentesi su Marco Russo, l'ultimo ragazzo che avete sentito, stava andando a lavorare alle 7 del mattino a Milano, lui lavora sui tetti dei grattacieli della City Life. Ha visto una signora in difficoltà alle 7 del mattino che la stavano derubando e la stavano picchiando, è intervenuto, la signora è riuscita a scappare e a non avere nulla di grave e lui si è preso 3 coltellate e oggi è invalido. E grazie a Dio è riuscito comunque in qualche modo a tornare a lavorare, bisogna anche dire la verità, insomma l'azienda è stata vicina, cosa non scontata, ed è proprio per questo che la dottoressa Monica Di Monte gli chiedo se ci dice quali potrebbero essere i benefici per le vittime con l'istituzione del garante dopo queste parole che abbiamo sentito. Buongiorno a tutti, intanto ringrazio il senatore De Poli per questa opportunità, per aver accolto ed essere sensibile a quelle che sono le richieste delle vittime, delle tantissime vittime che vengono abbandonate. Un grazie anche sentito ad Angelo Bertoglio, Presidente Avri, io sono responsabile per il Veneto di questa associazione. Allora, faccio una premessa, ho ascoltato, perché non l'ho viste, i video di queste vittime e tutte le volte che io li ascolto mi prende una cosa qui allo stomaco, perché che cosa percepisco subito? L'assenza di dignità, nel senso che gliel'hanno tolta, ok? C'è scritto, no? Giustizia, diritti e dignità. Per me la dignità è fondamentale, cioè la dignità è costituzionale, è un elemento valoriale che fa parte dell'essere umano e che nessuno dovrebbe toglierci. Quindi parto da qui per dire che noi siamo tutti qui per sostenere la presentazione di questa legge che speriamo davvero passi, perché è fondamentale che si costruisca una figura a garanzia di tutte quelle azioni che in rete devono essere portate, no? Verso la persona da tutelare, verso chi subisce un reato. Il nostro sistema ha compiuto passi avanti importanti nell'ambito, per esempio, della prevenzione. Sentite tutti, no? Parlare che è importante prevenire prima di agire sulla malattia psicologica, fisica, quindi in qualsiasi ambiente adesso si operi, le attività di prevenzione sono piuttosto elevate, ma non è sufficiente, perché quando si commette un grave reato, allora noi siamo di fronte a delle vittime che non possono rientrare, no? Nell'ambito della prevenzione. Bisogna agire su di loro per contenere quelli che sono i danni, le conseguenze di questo reato, sia che queste vittime subiscano o abbiano subito direttamente, sia che abbiano subito indirettamente, cioè ci sono per esempio vittime di violenza, le vittime donne che fortunatamente restano vive, ma
con una percezione, per esempio, del pericolo elevatissima e con un senso di inadeguatezza fortissimo, perché sappiamo bene che ancora, diciamo, i riflettori sono accesi su queste donne in maniera, diciamo, poco delicata e poco dignitosa, mi permetto di dire. Quindi è necessario partire da un presupposto chiaro. La vittima di un reato grave subisce un trauma profondo che compromette la vita psicologica, sociale e relazionale della persona. Quindi ci sono delle ricadute sul sociale pesantissime di cui lo Stato deve farsi carico. E ci sono diversi fattori, no, che concorrono, diciamo, in questa compromissione. Dall'entità del reato subito, più il reato è violento e traumatico, più il disagio psicologico può diventare grave e persistente, a volte cronico, alla condizione economica della vittima. Minori risorse significano spesso minore accesso a cure continuative e quindi al sostegno legale, ma io parlo di quello in particolare psicologico. All'età della persona colpita ci sono le fasce cosiddette fragili, i bambini, gli adolescenti, gli anziani, sono quelli che davvero sono più vulnerabili e sono quelli da sostenere maggiormente. Mi vengono in mente gli orfani, di femminicidio che restano magari con i nonni, ma nell'assoluto abbandono istituzionale. Quindi questi nonni che come dire, vengono poi un po' come dire, descritti come dei supereroi, che però, data l'età e data anche la capacità di sostegno e di accoglienza di questi bambini, non possono e non devono fare tutto da soli. Alla tenuta soggettiva della persona, perché ogni mente reagisce al trauma in maniera diversa. Quindi le conseguenze sulla salute psicologica, oltre che fisica, possono essere devastanti. Dalla depressione, quindi diciamo l'area quella, no, patologica di cui parliamo spesso, ma che è l'ultima magari di tutta una filiera di problemi, di disturbi che vanno dai disturbi d'ansia, la percezione di isolamento sociale, il senso di abbandono, la perdita della fiducia negli altri, le fobie sociali. I minori, per esempio, presentano questa caratteristica psicologica e le difficoltà relazionali e il discontrollo emotivo. E tutto questo si aggrava quando, finita la fase emergenziale, la vittima che viene, diciamo, un po', mi permetto di dire, oggettificata, quindi diventa un oggetto che viene portato, no, sotto i riflettori perché bisogna raggiungere degli obiettivi, immediatamente dopo viene gettata in un isolamento istituzionale gravissimo, nel quale come dire, il disorientamento è proprio la prima percezione e il primo segnale che qualcosa non va. Apro una parentesi: tutte le vittime che accoglie Avri e che ho avuto anch'io l'occasione di ascoltare sono vittime che tuttora lo sono, ma nessuno lo sa. Noi stiamo gridando a voce alta che è un'ingiustizia gigantesca, no? Si parla molto di quanto è importante tutelare quelli che sono andati in carcere e che hanno tutta una serie di benefit che la vittima non ha. E questa è un'altra sottolineatura che, a mio parere, va fatta. Quindi diciamo che, considerando la prevenzione, ci sono stati agite delle forme di tutela. Per esempio adesso, alla fine del 2024, si è identificata la figura del safeguarding nelle attività sportive, quindi nelle associazioni, che garantisce la tutela sui minori contro ogni forma di abuso, di maltrattamento, di violenza, il codice rosso che è stato perfezionato, la direttiva europea 2012-29 che parla, con un decreto legislativo poi in Italia del 2015, dei diritti fondamentali delle vittime: diritto all'informazione, diritto alla protezione, diritto all'assistenza. Quindi, come diceva Rita Musella, è tutto pronto, però bisogna fare tutto da soli. Io nella mia pratica clinica mi occupo di vittime e, credetemi, è
un delirio attivare una rete che possa gestire proprio in un concerto, quindi coordinatamente, tutte queste azioni. È un delirio, credetemi. Passano dai 6 mesi a addirittura 1 anno prima di poter veramente vedere realizzata tutta una serie di sostegni a favore di queste vittime. E vado via velocemente, quindi manca una vera presa in carico strutturata, come si diceva poc'anzi, che sia diciamo tempestiva, continuativa e altamente coordinata, cioè manca un protocollo nazionale che garantisca automaticamente, per esempio, il supporto psicologico, che è secondo me un diritto a queste vittime di reati gravi. In molti paesi questo è stato raggiunto, sono paesi europei, noi siamo un po' indietro, dobbiamo accelerare i tempi se vogliamo davvero dire che siamo un paese civile e un paese che davvero sostiene la dignità dei cittadini, mi viene da dire italiani, cioè quelli che comunque, no, sono dentro un sistema anche retributivo per cui hanno diritto ad avere qualcosa indietro. Quindi con il disegno di legge sull'istituzione del garante dei diritti delle vittime dei reati gravi si vuole creare una figura indipendente, concreta, operativamente concreta, un punto di riferimento stabile per le vittime e per le famiglie. E questo a livello psicologico è importante, perché sapere a chi rivolgersi ti fa sentire sicuro, non ti fa sentire perso in un oceano di non so dove andare, non so a chi chiedere, non so, no, ci sono le liste d'attesa e quindi non si può accedere poi al servizio psicologico, quello pubblico, insomma un mare magnum di difficoltà. Quindi per me il protocollo deve prevedere un supporto psicologico specialistico da attivare immediatamente, un'assistenza legale gratuita e tutto quello che accompagna per esempio la riabilitazione nel sociale dei bambini, l'accompagnamento nelle scuole, quindi vedo gli educatori, no, che possano rientrare in questa rete di sostegno, di supporto che non c'è, tuttora non c'è. Basta, io vorrei concludere dicendo appunto che mi auguro che questa legge finalmente, no, possa, come dire, venire guardata, osservata e anche che passi velocemente, perché le vittime non possono più aspettare e le vittime sono tutte uguali di fronte a un sistema che deve tutelare i loro diritti, che deve tutelare e proteggere la loro dignità, che ripeto è un valore costituzionale, e che deve partire da una giustizia che si prenda cura di loro. Grazie. Grazie alla dottoressa Monica Di Monte. Io aggiungerei anche che in quello che dicevi credo che sia anche il caso di incominciare a pensare, glielo diremo al senatore De Poli che si è assentato un attimo, che forse per chiudere un bel pacchetto di iniziative e di proposte sarebbe anche quello di pensare so che ce ne sono diversi di disegni di legge per il gratuito patrocinio per le vittime, oltre che legale anche psicologico. E pensate che anni fa ho avuto il piacere e l'onore di aver incontrato il ministro della giustizia in Svizzera, e in Svizzera da 34 anni c'è una legge che nel momento in cui una vittima diventa vittima in alcuni reati, tra cui quelli di cui stiamo parlando, lo Stato ti incanala in un percorso dove ti prende per mano e ti garantisce subito, immediatamente, un'assistenza, un supporto legale e psicologico. Nella tremenda e pericolosa Svizzera da 34 anni accade questo. Noi ancora su questo ci stiamo dibattendo, ci stiamo discutendo e ne stiamo parlando. Qui io credo che sarebbe un grande segnale quello di fare qualcosa di simile, garantire un gratuito patrocinio. Chi è vittima non decide di essere vittima, lo diventa perché qualcuno si sveglia una mattina e decide di farti qualcosa di male, di efferato. Quindi questo potrebbe assolutamente essere un altro passo da fare oltre al garante. Io passo la parola a Elena Zennaro,
amica, responsabile nazionale dei rapporti istituzionali con gli enti locali, con le istituzioni, che anche lei ha da dirci qualcosa. Grazie Angelo, grazie a tutti e buongiorno. Beh, avete visto dai vari interventi come stiamo presentando un passaggio decisivo per la nostra cultura, per il nostro ordinamento. Andiamo a colmare un vuoto strutturale che fa sì che appunto ci siano le leggi, lo diceva la collega Musella, ci siano le varie iniziative, molti di voi anche presenti in sala le fanno, partecipano, le creano attivamente con le proprie associazioni, ci sono appunto tutte le associazioni del terzo settore, le istituzioni, i CAV, però molto spesso manca il raccordo, manca un collegamento tra tutte queste iniziative. Quindi oggi andiamo a parlare, abbiamo affrontato un tema che riguarda non solo le vittime, ma andiamo ad affrontare il tema della credibilità delle istituzioni, perché se non c'è una tutela effettiva delle vittime non c'è credibilità, le persone si sentono, come abbiamo sentito, sole, disorientate, perché prive di informazioni, perché non hanno dei punti di riferimento. L'esigenza di un'autorità nazionale, indipendente, stabile e riconoscibile, pensate, nasce già nei primi anni 2000, se ne parla in tutta Europa, se ne parla nelle varie direttive che sono state fatte, se ne parla perché si sente il bisogno di realizzare un'azione efficace e concreta. Lo si sente dai problemi transfrontalieri, dai problemi di essere tutelati in ogni momento, in ogni territorio. Si sente il bisogno di andare a colmare quel gap che c'è tra la norma e la realtà. Quindi a cosa serve il garante così come lo abbiamo delineato nel disegno di legge oggi presentato? Serve per rendere effettivi i diritti, serve per coordinare la rete che c'è ma è frammentata, una rete che comprende le regioni, gli enti locali, le associazioni. Il garante potrebbe diventare, deve diventare un'infrastruttura che va a connettere tutti questi organi, tutte queste istituzioni, che va a creare dei protocolli che facilita la comunicazione tra i vari livelli di governo, per restituire quindi fiducia nelle istituzioni, senso di protezione. La funzione di un raccordo istituzionale la vediamo nei vari livelli, lo vediamo nell'importanza di andare a dialogare con Parlamento e governo, e un garante lo potrebbe fare. Un garante potrebbe collaborare con le regioni e potrebbe rappresentare l'Italia in un network europeo, internazionale. In altre parole, il garante, come lo vogliamo noi, non è una mera figura simbolica, un organo lasciato lì, l'ennesimo garante. No, è un nodo strategico nella tutela delle vittime. È uno strumento di governance capace e potente. E per far sì che tutto questo si realizzi il prima possibile, noi ringraziamo enormemente il senatore Antonio De Poli, perché ovviamente è il primo firmatario, perché ci dà questo spazio, perché sostiene da sempre AVRI, ma faremo molto di più, come anticipava proprio il nostro Presidente in apertura. Andremo già nelle prossime settimane, comune per comune, a presentare l'iniziativa, a presentare il disegno di legge, ma anche a sensibilizzare i vari comuni, i vari consigli comunali, in modo che possano adottare delle delibere dove riconoscono l'importanza della figura e riconoscono la necessità che venga istituita il prima possibile. Angelo, vogliamo dare già una data? La prima data, il primo appuntamento successivo a questa mattina potrebbe essere sabato 30 maggio. Dove? A Padova, a casa ovviamente del senatore, ma anche perché su Padova sia il senatore
sia perché tu sei corregionale su Chioggia, la dottoressa Di Monte è di Padova, ma ci sono anche molte vittime che comunque sono vicine all'associazione che noi sosteniamo in quel territorio. Io credo che da Padova, da Sant'Antonio di Padova, in tutti i sensi, sia l'aspetto politico-parlamentare che quello religioso, possa essere il miglior modo per partire e lanciare questa campagna che vogliamo lanciare in tutta Italia. Perché, ripeto, io sono circa 18-19 anni che mi occupo di tutela e sostegno delle vittime e molti di questi anni li ho passati con Rita, con Monica, con Elena, con Claudia, con Cinzia Petetta, che è qua anche lei questa mattina, assessore del Comune di Senigallia, futura referente delle Marche per la nostra associazione, a breve si libera dagli impegni istituzionali. Abbiamo sentito tante parole. Abbiamo scoperto in questi anni che fa figo parlare di tutela delle vittime, qualcuno per prendere qualche voto in più in qualche elezione, qualcuno per andare in televisione. Abbiamo visto addirittura persone intraprendere un percorso che dalla tutela e dal sostegno, dall'impegno civico, dalla, come si può dire, militanza per i diritti dei cittadini e delle vittime si sono trasformati in influencer e in apparizioni televisive gettonate per parlare di vittime. Io mi ricordo che una volta sono stato invitato in un convegno a San Marino, se non sbaglio, mi chiamavano, allora scusi dottore, come ci organizziamo, per lei come arriva, cosa fa? Io ho detto, ma io vengo, sono vicino, quindi vi raggiungo. Il disturbo cos'è? Qual è il suo gettone? Scusi? Il mio gettone di cosa? La sua partecipazione al convegno. Ho detto, io vengo con la mia macchina, vengo con i miei mezzi, al limite se vogliamo mangiarci. Ah no, perché noi siamo abituati a dare un gettone a questi professionisti che vengono e ho detto, guardate, se al mio tavolo c'è qualcuno che prende €1 non vengo io. Perché è assurdo che c'è gente che si fa pagare per andare a parlare di tutela e sostegno delle vittime e passano e vogliono passare come paladini delle vittime. Si sono trasformati da professionisti a influencer e ce ne sono tanti. So che ci sono invece molte persone per bene con incarichi anche istituzionali, amministratori comunali, regionali, parlamentari, che ce l'hanno a cuore questa attività. So che non lo fanno per conquistare voti, ma lo fanno per cercare di fare e realizzare un cambiamento in Italia e dare alle vittime questo punto di riferimento, quindi dare voce ad Abele, e noi vogliamo continuare ad andare avanti così. E, come dicevo prima, un'altra idea che poteva essere, prima di chiudere, se vogliamo aiutare le vittime non dobbiamo aiutarle con le parole, perché una delle cose più brutte alle vittime è illuderle. E continuiamo a illuderle da molti anni spesso. Si illudono quando ci sono promesse, si illudono quando il proprio carnefice se lo trovano sotto casa dopo un mese senza neanche sapere che era stato rilasciato. Si illudono quando vanno a fare una denuncia e poi magari il braccialetto elettronico arriva dopo un mese e il giorno prima accade quello che è accaduto. E noi diciamo sempre, lo diciamo con molta forza, con molta tenacia, con molta determinazione, che non bisogna avere paura di denunciare Caino. Denuncia senza paura. Anzi, dobbiamo impegnarci ancora di più noi tutti, dalle istituzioni alle associazioni, a tutti quelli che sono impegnati, per lavorare molto di più nella prevenzione, supportando ancora di più. E se vogliamo aiutare le vittime, soprattutto le donne vittime, perché noi parliamo alle vittime in generale, non ci sono vittime di serie A, di serie B, di serie C, questo sì, quello no. Pensate, in questo paese ci abbiamo messo 20 anni a riconoscere le vittime di mafia, 20 anni a riconoscere le vittime del terrorismo, ancora siamo qui a vedere qual è la vittima di serie. Ci sono vittime. Punto. Ma se vogliamo aiutare le donne vittime le possiamo aiutare in un solo modo, dandogli anche una via di uscita economica, garantendogli un inserimento lavorativo, perché spesso le donne vittime non escono da quella casa e non denunciano perché sono legate a un sostegno economico che quella persona la tiene legata. Questi sono gli aspetti che dobbiamo ragionare seriamente per parlare. Queste sono
le cose concrete con cui possiamo garantire una donna, denuncia che hai un percorso, no? Invece noi ci preoccupiamo sempre per Caino. Caino viene sempre prima di Abele. Purtroppo abbiamo avuto momenti difficili in questi anni in questo paese che viene da lontano, con una visione un po' particolare. Noi dobbiamo entrare nel dettaglio e dobbiamo veramente, senza troppi giri di parole, fare delle proposte, pensare a un pacchetto di proposte che aiuta quotidianamente. Noi stiamo anche facendo un progetto come Associazione Vittime Riunite d'Italia. Non era previsto da annunciarlo questa mattina, ma lo possiamo dire sinceramente. Ci stanno lavorando sia la dottoressa Di Monte che Rita Musella che Elena Zennaro. Stiamo cercando di formare e costituire un'academy, perché noi siamo convinti che dobbiamo andare a formare e informare le persone, anche e soprattutto gli avvocati, anche e soprattutto dentro i tribunali, anche e soprattutto dentro le forze dell'ordine. Serve formazione e informazione. E noi stiamo provando a fare questo, girando l'Italia, coinvolgendo gli albi e gli ordini degli avvocati, degli psicologi. Perché? Perché dobbiamo andare su questa strada. Ecco, io credo che questo sia il nostro impegno. Adesso glielo dico anche a Antonio, visto che lui non c'era, il prossimo appuntamento ci siamo dati una data, grazie ad Antonio, politico e parlamentare, ma grazie anche a Sant'Antonio di Padova, quindi anche il santo. Il prossimo appuntamento che ci vorremmo dare per presentare questa iniziativa è il 30 maggio a Padova. Noi ci vogliamo provare, veniamo a casa tua, così siamo quasi certi che tu ci sei. Io vado in chiusura, che ci sarà il saluto chiaramente del senatore Antonio De Poli, e chiedo a Claudia Campagnola di fare questo monologo che lei porta in giro in tutta Italia con istantanee di donna, e chissà che magari un pezzettino l'abbiamo fatto entrare al Senato e magari il senatore De Poli penserà a portare istantanee di donna anche al Senato per far dono a tutte le senatrici e ai senatori di questo bellissimo spettacolo. Prego Claudia. Donne sbagliate, donne senza nome, donne silenziose, donne sotto esame, donne che non sanno ancora cosa dire, donne sprecate, donne di malaffare, donne parecchio complicate, donne da morire, donne abbandonate, difficili da capire, donne che non hanno nome né diritti, donne così, frutto di una cultura, donne che avere un figlio è una sciagura, donne che tu sei tutto il mio universo, donne che se eri un uomo era diverso, donne pagate meno, che volete, un uomo è più efficace, lo sapete, donne selvagge, donne cioè, donne du, donna cosa si fa per te, donne che quando era tardi e sei in strada, cammini in fretta e ti senti nuda, scruti negli angoli e interroghi la notte, donne che se son sole son mignotte, donne che, lo sapete tutti, guardano al mondo in un altro modo, donne che non le fermi, son partite, escono fuori, urlano che basta, donne che a volte hanno la risposta, donne che a volte invece non gli basta, donne su un treno verso altre vite, donne diverse, donne indisponenti, ma tutte donne sempre più coscienti, donne che non gli prendi le misure, donne che non si fanno derubare, oppure ancora sì, ma vedi, il tempo passa e ancora non ci credi, ma trovi donne, scalze, al centro di una piazza, donne in mutande, con l'orgoglio in faccia, donne che non si sa che fine han fatto, donne con il volto tumefatto, donne che sono ognuna delle altre, donne con un coraggio che spaventa, donne che non si fermano quale che sia il prezzo, donne che sono il fine e non il mezzo, donne che sanno che il percorso è duro, donne con gli occhi fissi sul futuro. Allora, tanto grazie a tutti per essere intervenuti in questa conferenza stampa per il Garante Nazionale per i diritti delle vittime di reato. Scuso, mi sono allontanato per qualche minuto, ma avevo il Consiglio Comunale dei ragazzi
che era venuto in visita, quindi almeno sono andato a dargli il saluto in aula e quindi mi sono dovuto scappare, quindi d'altronde è una parte importante del nostro futuro, del futuro della nostra società, perché sono il nostro futuro Sì. e ancora di più anche loro, visto cosa sta succedendo in giro con questi ragazzi, queste baby gang, credo che dovremmo cominciare a ragionare anche con loro di che cosa significa essere la violenza e tutto quello che ne consegue. E quindi ecco, grazie per questa conferenza stampa, speriamo che questo porti anche ad alcuni altri colleghi, e qui c'ho la collega che spero e credo, ne sono convinto, Aloisio, che può darci anche la sua firma, aggiungere anche la sua firma a questo progetto di legge. Adesso se lo leggerà. Ha detto sì. Prendi il microfono. Hai visto che alla fine sei venuta, non volevi. Comunque volevo dire grazie ad Antonio Poli. Noi ci vediamo, siamo dirimpettai nel Senato, no? Perché sono intervenuta adesso per un saluto? Io faccio parte della Commissione Cultura e ho presentato 2 disegni di legge e vorrei tanto il supporto anche vostro. Quindi disegno di legge sull'educazione emotiva, ma soprattutto in quel disegno di legge io pretendo che si aggiunga nelle scuole di ogni livello e grado un'ora di lezione in più e poi si formino i professori e gli specialisti, intendo dire soprattutto i pedagogisti, cioè le figure professionali che dovrebbero impegnarsi e formare i professori, perché anche i professori hanno una loro fragilità, non hanno una formazione, quindi perché il mio obiettivo poi alla fine è di raggiungere la scuola a tempo pieno come c'era negli anni 60, perché i nostri padri costituenti avevano quindi messo in Costituzione la scuola a tempo, come c'è in Francia, come c'è sta in Germania. Quindi, no. E poi l'hanno demolita a poco. Io ho 2 lauree, quindi scienze biologiche e medicina, e con scienze biologiche ho iniziato ad insegnare e quindi ho potuto sperimentare in prima persona quanto i giovani sono disponibili, sono delle spugne a confrontarsi, ad esprimersi, a mettersi in luce, a chiedere, però dipende molto dal professore. I professori non sono formati adesso. Prima i professori facevano i corsi abilitanti, quindi c'era la formazione. Poi dagli anni 60 c'erano le scuole a tempo pieno e poi si è fatta una scelta dopo la morte di Moro. Io ho insegnato dal 74 perché i primi 2 anni avevo una borsa di studio, quindi ho potuto formarmi anche all'università, nella ricerca, quindi ho una lunga vita fatta di tante cose belle. E quindi ho avuto la fortuna, poiché sono di Napoli, sto a Napoli, anche se sono nata in Lucania, però sono andata all'università a Napoli e sono rimasta a Napoli, in quel posto che alcuni ritengono malfamato di Napoli, a Santa Maria delle Catene, alla sanità, alle fontanelle, e quindi c'era una scuola a tempo pieno, una scuola sperimentale. In quel periodo si sono strutturate le cosiddette schede di formazione e si parlava molto del metodo deduttivo, il metodo globale. Noi dimostrammo che non basta il metodo deduttivo, è necessario il deduttivo e induttivo. Quindi. Poi comunque con la mia esperienza di vita, quindi ho fatto il medico perché mi sono laureata in medicina, ho lasciato con la pensione baby, molto arricceranno il naso, ma io ho comunque versato cioè il mio reddito, quindi quando dicono ha rubato, no,
mi hanno calcolata la mia pensione con la pensione BEB dell'88, mi sono laureata in medicina, ho fatto il medico per 30 anni, ho formato i giovani soprattutto nella medicina internistica, quindi con l'ecografia, che è molto importante nella diagnostica. E ho utilizzato anche l'intelligenza artificiale e ho fatto un altro disegno di legge, ho presentato sull'intelligenza artificiale, sempre per la formazione dei giovani. E ritengo che è necessario che i giovani debbano avere gli spazi, i laboratori, quindi la scuola a tempo pieno. Non voglio dilungarmi più. Grazie comunque. Grazie anche alla collega. Allora, se non ci sono domande da parte dei presenti, vi ringraziamo per questa conferenza stampa, per la vostra presenza. Ringrazio tutti i relatori chiaramente e vi auguro